Ma dov'è che dobbiamo andare? Fammi vedere bene. Dobbiamo andare qua, così. E come si chiama quella città? Dobbiamo prendere questa strada tutta scassata. Come si chiama quella città dove andiamo? Guarda che faccio bella che ha mamma, simpatica. Scozia. Guarda che è Scozia. Venezia. Venezia. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, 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 sì.